Quando ero piccolo amavo scoprire il mondo che mi circondava, gustare qualsiasi cosa, ascoltavo i suoni e insieme a mia sorella Alice scoprivo cose meravigliose come la musica e la geometria. Quest'ultima la dimenticai appena varcata la soglia del liceo. A volte il mondo volevo prenderlo in mano nel vero senso della parola. Capii ben presto però che esistevano tanti mondi da poter abitare. Infatti, mia sorella Letizia un giorno mi fece conoscere il mondo delle favole e mi ricordo di una storia bellissima che mi raccontava sempre. Vediamo se me la ricordo. Beh, sì, allora, c'è Pollice, che è sempre positivo, cioè quasi sempre. Lui è il più saggio perché veglia sui suoi amici. Indice è un po' lunatico. Quando è felice indica con il sorriso, mentre quando è arrabbiato ruota lentamente su se stesso e punta verso gli altri. Medio? Sì, Medio è il più alto e quello soprattutto più agitato tra i suoi fratelli. Non può essere lasciato da solo perché, per tanti motivi, tra cui il fatto che non sarebbe effettivamente il più alto. Di Anulare invece c'è ben poco da dire. È il dito più vulnerabile perché è direttamente collegato al cuore grazie ad un'arteria. Per questo motivo, infatti, ha il compito di portare attorno a sé la fede nuziale. Forse nella storia c'era anche scritto che non sapeva fare nulla, ma non mi ricordo molto bene. Mignolo invece è il più piccolino, ma è anche il più fiero. È il dito che può tenere insieme per sempre non solo le mani, ma addirittura le persone, grazie ad un semplice gesto. Le dita servono a tantissime cose, sapete? Nel telefono servono per cliccare, andare su e andare giù. Quando prendono una penna invece ci aiutano a comporre meravigliose poesie o lettere colme di emozioni. Oppure le dita ci aiutano a prendere il giornale e a sfogliarlo con tanta delicatezza. Le stesse dita ci fanno compiere semplici gesti come versare lo zucchero, per esempio, nel nostro caffè del mattino. E fin da piccoli ci insegnano che queste piccole dita possono aiutarci a fare un altro piccolo gesto, per esempio il gesto del contare. Mi accorsi crescendo che in tutti questi movimenti e tanti altri ancora che non ho elencato, l'anulare non appariva mai se non nel calcolo. Tuttavia, capii ben presto che il suo utilizzo per questa funzione non era fondamentale e potevo anche farne a meno. Infatti, tutte le dita sapevano benissimo questa situazione e non mancavano le prese in giro. Ehi, Anulare, è una vita che non fai nulla. Potresti renderti utile ogni tanto, no? Ma cosa vuoi che faccia un dito così? Non riesce nemmeno a stare dritto, se non ci fossimo noi. Ma io porto un anello che significa... Oh, stai zitto, non ricominciare con la tua solita storiella. Sappiamo benissimo che tu porti l'anello perché tanto non potresti fare altro. Forse da tagliato saresti più utile, almeno avrei più spazio. Sì, ma non esagerare, fa parte della nostra famiglia anche lui. Taci, nanetto, che se tu fossi al suo posto piangeresti tutto il giorno. Sì, non so come tu faccia. Anulare vedeva Indice bello dritto, Pollice spavaldo e Medio stava sempre bene, e Mignolo nella sua tenerezza faceva sempre bella figura. Lui non si vedeva bello, non si vedeva forte, anzi spesso non si vedeva affatto. Un giorno però tutta la mano era indaffarata a tenere un chiodo. Non proprio tutta. Pollice, indice e medio tenevano il chiodo. Mignolo è troppo fragile e Anulare, è Anulare. Dopo un paio di colpi, all'improvviso, il martello mancò la testa del chiodo andando a colpire indice e medio. Il dolore fu davvero fortissimo. Per farli riposare, medio ed indice vennero subito immobilizzati da una fasciatura bella stretta. Subito Mignolo chiese: E adesso come faremo, Pollice? Non lo so, piccolo, adesso sono inutile anch'io senza medio e indice. Dovremo aspettare.
Improvvisamente Anulare alzò lo sguardo. Mai nella sua vita aveva avuto dentro sé tutto quel coraggio. Ci penso io. Esclamò a gran voce. Ma se non sai neanche badare a te stesso. No, sapete, Anulare non ascoltò quelle parole e subito si avvicinò a quel telefono che mai aveva toccato con una cosa che non aveva mai utilizzato prima, il sorriso. Allora vieni anche tu? Chiese Anulare a Pollice. Anulare guidò le dita in folli situazioni. Presero un cucchiaino e, pensate, da sole riuscirono a raccogliere lo zucchero e a versarlo nel caffè. Sfogliavano il giornale con la stessa delicatezza e insieme scrissero anche loro una lettera mozzafiato. E sì, insieme riuscirono anche a contare. Mignolo, vedendo Anulare stanco, gli si avvicinò e chiese: Perché fai tutto questo? Perché ti metti a disposizione in questo modo per chi non ti ha mai dato nulla? Perché io mi chiamo Anulare. Mi sono annullato per troppo tempo e tornerò ad annullarmi quando Medio ed Indice torneranno. Ma sai, nell'unico giorno della mia vita in cui mi sono sentito importante, mi hanno dato questo anello, che racchiude in sé un significato profondo. Quest'anello è contorno del grande valore della fedeltà. Io ho imparato ad abitare questo valore, che mi chiede di essere fedele sempre al volere della mano, nella gioia e nel dolore, nella salute e nella malattia. E vedi, quest'anello circonda me ed io sono il simbolo della fedeltà. Poco tempo dopo, Medio ed Indice tornarono nel pieno delle loro forze, pronti a ricominciare la loro vita, ma qualcosa era cambiato. Indice fu il primo a parlare. Scusaci tanto. Non abbiamo saputo vedere oltre al nostro essere. Ci siamo sbagliati. Medio, imbarazzato, aggiunse: Sì, beh, diciamo che sei forte, fratello mio. Quindi, sì, insomma, scusa. Mignolo aggiunse: E adesso? Venite qui, fratellini, diamoci un abbraccio. E tutte le dita si strinsero in un bellissimo abbraccio, e proprio in quel momento ogni singolo dito capì una cosa fondamentale, che era proprio l'elemento più vulnerabile a dare forza a tutta la squadra.